Tadami 3, si preparino Di Gennaro, Michele, Scalluto, Francesco vince per a mia, su Tadami 2 Gallinaro, Marco, Fascetto, Siviglio Tadami 1, si preparino De Enrico, Valeriano, Trizio, Bruno vince per a mia Tadami 1, si preparino De Enrico, Valeriano, Trizio, Bruno vince Calò, su Tadami 1, De Enrico, Valeriano, Trizio